Brunilde, vieni amore che ti accarezzo un po', vai, bella lei, ma non mi dire, ma non mi dire che stai diventando una miciolina da carezze anche tu, eh, bella lei, bella, bella, ma che trasformazione, ma sei bellissima, sei amore, sei bellissima, aspetta eh, guardiamo un po', bella lei, bella, ma sei stupenda, ma brava Brunilde, ma come sei morbida, ma è la prima volta che riusciamo ad accarezzarti, ma che felicità, ma che regalo che mi hai fatto, mamma mia, ma come siete imprevedibili però ragazzi, eh, bella miciolina, bella lei, brava, Allora fai meno una vagabondina, stai qui, mh, così ti abitui a noi, e se continui a cercare carezze, cerchiamo adozione per te, che dici, o preferisci girare ancora un po' nel bosco, mh? Sei bellissima, sei bellissima, ma brava Brunilde, ma brava amore, e chi l'avrebbe detto? Amore, eh, queste sono vere gioie, le soddisfazioni delle nostre missioni, vero? Eh? Che queste sono le soddisfazioni, che tamponano un po' di dolore, vero? Bella, bellissima, bellissima!